Quanti drink, calciatori della Fiorentina? Cavral Drink o shot? Drink Quattro, cinque Ok Sette Un cilè Jovic Ma no, uno, due e mezzo E il mezzo che fa? Che cosa cambia da due? E' tipo due un shotino Ah, ok, quel brio Esatto, esatto Amra Vaz No, diciassette, no, sembra mio padre, dai Ci dispiace per il papà Scusa, papi Secondo me non è così terribile Cinque Quindi vorresti provarci con suo papà, cioè, cinque Non volevo dirlo così Non volevo dirlo però Va bene Va bene